Ciao, sono Gabriele. Allora, di Casale Cervello. Cominciamo oggi, vi farò vedere come prepariamo la pizza con biga. Diciamo che si avvicina più a una pinza romana, è la nuova moda della pinza. Allora, questa è una biga preparata precedentemente, cioè ieri, 24 ore prima. Questo impasto è tutto a temperatura ambiente, tanto l'uso del frigorifero non ci sarà. Allora, questo impasto qui di biga è stato fatto semplicemente con 170 grammi di farina forte, pertanto un W350, abbiamo 75 grammi di acqua e 2 grammi e mezzo di lievito. Viene impastato per 5 minuti, non deve essere proprio, diciamo, perfetto, liscio, omogeneo. Dopodiché si lascia chiuso ermeticamente dentro un contenitore a temperatura ambiente per almeno 24 ore. Adesso cominciamo. La nostra pizza verrà fatta con 3 tipi di farine. Pertanto abbiamo la biga, poi abbiamo 360 grammi di farina W260 in questo caso, W260. Avremo 60 grammi di farina di riso, avremo 15 grammi di farina di soia integrale, oppure soia normale se non la trovate, avremo 3 grammi di olio e 3 grammi di sale. Dopodiché, per quanto riguarda l'acqua, in totale avremo 219 grammi di acqua, ma verrà divisa perché l'80% e il 20%. Pertanto, cominciamo a fare il nostro impasto. Prima di tutto mettiamo l'80% dell'acqua, che deve essere fredda, tutto deve essere freddo, anche la farina bianca deve essere a temperatura di frigorifero, perché il nostro impasto deve uscire appunto a una temperatura molto bassa. Cominciamo a mettere l'acqua. Cominciamo a mettere la nostra biga, tanto la togliamo c'ha un profumo strepitoso. Cominciamo a mettere la biga qui dentro l'acqua, cominciamo a dargli un'impastata a una velocità, così tanto si rigrada. Nel frattempo che questa gira andiamo a mischiare tutte e tre le farine, farina di riso e farina di soia integrale. Prendiamo un cucchiaio, adesso andremo ad aggiungere la nostra farina. Intanto apriamo la nostra impastatrice con gancio, iniziamo con il gancio e dopo andremo a vedere, andremo a continuare l'impasto con la foglia, che è questa. Allora, andiamo a mettere la farina, potete anche metterla un po' alla volta, io per questione di tempo la metto tutta insieme. Ok, andiamo a chiudere. E cominciamo sempre a velocità 1, poi la minima, ad impastare fino a che non si forma una palla, diciamo. Dopodiché andremo ad aggiungere il sale, facciamo girare per altri 2 minuti, poi andremo ad aggiungere l'olio, facciamo girare per altri 2 minuti e infine l'altro 20% di acqua. Ora, dopo circa 1 minuto andiamo alla velocità 2 e attendiamo che viene assorbita tutta la farina con l'acqua, sia dalla biga stessa che dalla farina che abbiamo messo. Pasto all'interno si sta formando. Proviamoci con il sale.
all'inizio sembrerà molto gresso come pasta, dovete appunto lasciargli quei 7-8 minuti che si amalgami bene il tutto. Questa è una impastatrice semplice, normale, da poco più di 100 euro, non niente di particolare, classica planetaria. Vediamo che sta formando. Come a filo vi faccio vedere l'impasto, la palla appunto che viene affermata. Siamo quasi. Tanto le pareti della impastatrice rimarranno pulite del cestello. Sempre piano piano si sta formando. Allora, questo vuol dire che stanno assorbire tutta la parete. Ecco qua. Ecco l'impasto. Ora ve lo faccio vedere. Adesso lo rimettiamo a posto. Questo è il bello della diretta. Se ce la faccio. Ora lo mettiamo. Questo è l'impasto, diciamo, come deve venirvi. È ancora abbastanza grezzo, ma comunque tutta la farina è stata, sia l'acqua che la farina è stata appunto assorbita. Adesso rimettiamo la palla dentro e aggiungiamo il sale. Ha un odore particolare comunque questo impasto. Devo sistemare. No. Sempre a velocità 1, mi raccomando, se no andiamo a corazzare, se no andiamo a strappare la taglia di minuti. Adesso qui aspettiamo 2 minuti. Sempre a velocità 1. Da soffrire, però aspetto qualche secondo in più. Spegniamo,
riapriamo la nostra impastatrice e andiamo a metterci i 3 grammi di olio. Richiudiamo e facciamo andare per altri 2 minuti. Nell'eventualità l'impasto non abbia assorbito benissimo, in questo caso sembra di sì, l'olio, potete togliere la palletta, rigirarla, rimetterla dentro e riattivare la planetaria. Poi si è assorbito. In questo caso spegniamo e andiamo ad aggiungere l'ultimo ingrediente. Come vedete la palla è abbastanza ancora solida. L'ultimo ingrediente, che sono gli altri 20% di acqua. Ok, andiamo ad aggiungere questo. Togliamo questo è un passo fondamentale, togliamo il gancio e andiamo a mettere la foglia, così impasterà molto meglio e comincerà a formarsi il glutine, perché l'impasto sarà abbastanza morbido. Iniziamo sempre a velocità 1 per evitare che schizzi tutta l'acqua. Quando vediamo che l'acqua è un po' assorbita, allora in quel caso cominciamo a velocità 2, poi velocità 3 e poi nell'eventualità velocità 4, se vediamo che l'impasto non incorda. Non incorda significa che non si stacca dalle pareti, infatti non si forma il glutine che serve appunto per dare elasticità all'impasto. Adesso serve tutto a spezzettarsi comunque l'impasto, non è... Ora facciamo velocità 2, dobbiamo andare piano perché l'impasto non deve riscaldarsi troppo. Adesso l'impasto si sta stracciando, ora vi faccio vedere. Ho tolto la protezione così vedete come viene l'impasto. Naturalmente le vibrazioni sono tante. Ecco, vedete, si sta pulendo tutto il cestello della planetaria, tanto il glutine si è sviluppato. Vediamo altri 2 minuti, qui siamo alla velocità 2 di 4 perché la mia impastatrice ha 4 velocità. L'impasto diciamo è quasi pronto, facciamo incorporare un altro po' di aria
Poi coppiamo, lasciamo riposare l'impasto per almeno 5-10 minuti e gli ridiamo un altro po' di giri, comunque almeno questo 2 o 3 volte, facendo sì appunto che prenda più aria possibile, così l'impasto risulta molto digeribile, oltre ad essere molto digeribile appunto perché lo facciamo con la biga, ma risulta essere anche più morbido. Ci vediamo tra 5-10 minuti. Ok, sono passati 10 minuti, adesso gli facciamo fare un altro po' di giri e questo per ben 3 volte ogni 10 minuti. Ora facciamo questo, sempre a velocità 1. Basta. Ora ogni 10 minuti facciamo questo procedimento per 5 o 6 secondi, così ingloba ancora più aria e l'impasto risulta ancora più diciamo morbido. Ci vediamo, così facciamo lo staglio delle palline. Eccoci qua, ora cominciamo con lo staglio delle palline. Con questo impasto su per giù vengono 840-850 grammi di impasto. Adesso andiamo a fare delle palline, visto che io voglio fare 4 pale di circa 210 grammi l'una. Cominciamo a prendere il nostro impasto, vedete non è appiccicoso. Cominciamo a tagliare e andare a pesare i nostri panetti. 220, pure troppo. Ecco 215. Prendiamo la pasta, facciamo questo procedimento, la tiriamo, ecco, diventa una pallina, dopodiché togliendo questo naturalmente si forma la pallina, magari la facciamo non tonda ma a panetto e la mettiamo nella cassetta. E questo è uno. Cominciamo con gli altri. Vediamo quant'è. 207, va benissimo. Anche questo stesso procedimento, prendiamo, tiriamo, ecco qua, così diamo anche un po' di resistenza all'impasto e facciamo la classica pallina, però gli diamo una forma di pagnottella e la mettiamo in cassetta. Finiamo con questo impasto, andiamo a pesare. 179, 190, vediamo un po' questo quant'è. 216, è venuto un pochino meno di impasto ma non gli importa niente. 210, 205, magari quella con meno impasto ci fate una pizza rossa. Gli diamo una forma un po' di pagnottella, lo mettiamo nella cassetta. Questa stessa cosa, vedete l'impasto non è appiccicoso, ha un profumo gradevole all'olfatto. Ecco qua, e facciamo riposare in cassetta chiusa ermeticamente, ne facciamo lievitare fino a questa sera. Io vi ringrazio e qualsiasi cosa potete scrivermi. Ciao!